Ciao ragazzi, buongiorno a tutti e benvenuti sul mio canale Cantare Libertà. Eccoci di nuovo nello spazio riservato alle canzoni facili da suonare al pianoforte. Oggi vediamo una canzone bellissima di Vasco Rossi che è Alba Chiara. Cantare libertà Bene, vediamo subito questa canzone. Da che accordi si compone? Inizia con il Do maggiore, quindi questo è il Do, Do, Mi, Sol, suonato 1, 3, 5 come diteggiatura e iniziamo. Il secondo accordo è Sol maggiore, quindi questo è Sol, Si, Re, queste tre note, sempre 1, 3, 5, formano il Sol maggiore. La minore, La, Do, Mi, e ti risvegli col Sole, di nuovo Do maggiore. Poi va a Fa, il Fa è la nota prima dei tre tasti neri. Quindi Fa, La, Do, Di nuovo Do, Re maggiore, cioè Re, Fa diesis, La, Se fresca, come la, e di nuovo Sol, quindi Sol, Si, Re. E per tutta la durata della canzone, gli accordi sono sempre gli stessi. E con la faccia pulita cammini per strada, mangiando una mela, coi libri di scuola, ti piace studiare, non te ne devi vergognare. Eccetera, eccetera. Come abbiamo potuto vedere questo pezzo era davvero semplice da suonare e quindi divertitevi a provare. Nella descrizione vi lascio comunque dei link su come suonare gli accordi al pianoforte e inoltre un link legato al testo con gli accordi da trovare anche su internet. Ciao! Grazie a tutti!